Forza Enemiche all'Orizzonte Avvistata, corazzata nemica Generatore di fumo avviato Siluri a prua, siluri a babondo Siluri dritti di prua Siluri a babondo In volo In volo Rilasciata cortina fumogena Attendo ordini Chiudo In volo Attendo ordini Chiudo Siluri dritti di poppa Siluri a babondo Alle stazioni Siluri a babondo In volo Trocetore nemico individuato Corazzata nemica individuata Attendo ordini Chiudo In volo Abbiamo avvistato un sommercibile nemico Un'ottimo inizio Sommergibile nemico Affondato Attendo ordini Chiudo Abbiamo avvistata, corazzata nemica Caccia di peculiere nemico individuato Abbiamo avvistata, corazzata nemica Siluri a babondo Abbiamo avvistata, corazzata nemico individuato Caccia di peculiere nemico individuato Corazzata nemico individuato Abbiamo avvistata, corazzata nemica Corazzata nemica affondata Attenzione Segnalo la posizione del bersaglio Corazzata nemico individuato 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 Incrociatore navico individuato. Generatore di fumo avviato. Maledizione. Maledizione. Ricognitore distrutto. Rilasciata cortina fumogena. Avvistato cacciatore petiniere nemico. Incrociatore nemico individuato. Incrociatore nemico affondato. Meron escapou. Abbiamo distrutto un incrociatore nemico. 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 La nostra vittoria è vicina. La corazzata nemica sta colando a picco. Generatore di fumo avviato. La nostra squadra è in vantaggio. Corazzata nemica distrutta! Siluri a babordo. Corpo di mille balene, corpo di mille balene. Siluri a babordo. Siluri a prua. Siluri a babordo. Rilasciata cortina fumogena. Problema risolto, signore. Siluri a dritta. Siluri a dritta. Incrogiatore nemico affondato. arlo. Siluri a dritta. Come? Salz! Corazzata nemica distrutta! Corazzata nemica distrutta! Corazzata nemica distrutta! Corazzata nemica distrutta!